Italiano, oh italiano, oh caccio, oh caccio, corriami su di scaviglia, sentite ma vi siete fumati un poco poco tutto l'impossibile, italiano tocca a me, italiano grazie per aver scelto il mio film, italiano fai un ultimo sforzo, per Natale diventa austriaco e sotto l'albero troverai un morsegono, male che vada, una morsegada, doppia morsegada, senti posso io, allora il bello del Natale è che ti puoi vedere tutto, tutto, niente e niente, e che puoi, puoi fumarti il muschio del presepe, puoi fumarti anche l'albero, essendo quasi beato io, frango stoppato, vi quasi benedico tutto quanto, vi quasi benedico tutto, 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 oh caccio, cari spettatori, ora tocca a me, ma dai, posso, cari spettatori e care, troppo care spettatrici, grazie per aver scelto il mio film, quest'anno sono arrivato al cinema con i tre remaggi, uno ha portato l'oro, uno ha portato l'incenso e uno un pelo, indovinate chi sono io, libertà, legalità, tutto, tutto, niente e niente, grazie, grazie, un morsegono ancora, una doppia morsegadina, mi sento proprio, come dire, in un qualcosa di interessante.